Sto ascoltando. Adio. Sto ascoltando. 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 Fa' attenzione. Sto ascoltando. Sto ascoltando. Buona fortuna. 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 Calen, anche tu. Non ti abbandonerò. Non ti ho donato la vita perché tu possa gettarla via, Calen. Se fallirò, il destino di questo mondo ricadrà sulle tue spalle. Sì, madre. Sì, madre. Vinco la vita. Pensi forse che sia al tuo servizio? Ho un mondo da distruggere. Mi addolora nel Tarion. Ma devo ucciderti, come ucciso Maligos. Uccidermi? Vinco la vita. Pensi che sia in tuo potere farlo? La vita è debole, mortale, effimera, fragile. La morte è definitiva. La morte è eterna. La morte è il mio regno. Guardami e vedrai la morte incarnata, il destruttore dei mondi. Vedo il cuscio vuoto di quello che una volta era un potente alleato e il prezioso dono dei titani sprecato. Mila dunque i miei nuovi poteri, concessi dai veri padroni di questo mondo. No! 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 Grazie a tutti. Non perdeteli di vista! Presto, con me! Grazie a tutti. È troppo lontano. Devo avvicinarmi. Neltharion! Guardati! Sei corrotto! Deforme! Stai andando in pezzi! Stai andando in pezzi! Stai andando in pezzi! Ecco! Sono caduti! Il guardiano della terra... è morto! Madre, non ti muovere. Sei ferita gravemente. Il sangue dell'aspetto nero è maledetto. Ovunque sia versato non crescerà nulla per diecimila anni. Ma ora è finita. Possiamo agire per contenere gli orrori che ha scatenato. Alla morte è vivo! Impossibile! mortale! Prendi la regina dei draghi! Portala in salvo! Adesso! Vai! Portala via di qui! Io rallenterò l'aspetto della morte! Portala al sicuro! Vai! Calen! Calen! No! Il sole tramondato, sul mondo mortale, sciocchi! Preparatemi alla fine. È l'ora del crepuscolo. Oh! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Sto ascoltando. Grazie a tutti. Buona fortuna. Salve. Fa attenzione È fuori dalla mia portata Devo avvicinarti Alla mia portata Grazie a tutti. È troppo lontano. Grazie a tutti. Grazie a tutti. È fuori dalla mia portata. È troppo lontano. È fuori dalla mia portata. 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 salve. Buona fortuna. Buona fortuna.